Anna Busiello in arte, Anna Perla. Ciao Anna, buonasera. Anna Perla, buonasera. Ha ottenuto il premio della critica a Castellammare di Stabia con la poesia Mamma al concorso Il sorriso della poesia. Complimenti. Però lei ha partecipato anche con delle antologie, Rose Sparse e Palpebre all'unisono. Sì, sì, sì. Poi tantissimi attestati e premi di partecipazione. Complimenti. Adesso cosa ci fai ascoltare? Questa poesia Mamma. Ma proprio. Comunque tengo a Mamma e anche questo premio è dedicato a lei. Allora, noi lasciamo il pubblico. Quindi ci vediamo tra poco. Con Anna Busiello, a Mamma. Mamma. Ha trascorso la vita, un passo dopo l'altro, come granelli di sabbia tra le dita scivolata. Nega da sempre quanto le sei mancata, fantasma clandestino che aggiri tra colline d'ombra. Lei ignora il tuo sorriso, non ti ha cercata, non l'hai cercata, celata nel grembo. Neghi l'abbraccio, offri l'abbandono, altri amori sul filo di un cuore freddo. Denudata, tra brandelli di un ricordo celato feriscono il pensiero. Ignara del tuo dolore, porge tra le mani il perdono. Desideri inconfessati inducono a cercarti dopo 80 anni. Scoprire le radici era un sogno, una lunga ricerca sulle tracce di un vissuto. Tra le mani l'immagine sbiadita di fotogrammi bianco e nero. Il tuo volto prende forma. Un sorriso spento rivela un'esistenza travagliata. Luce di sguardo ci unisce. Tratti affini attraggono l'incontro. Emozione, delusione di un abbraccio mancato. Sulla scia del tempo cattura la bellezza di una donna d'altri tempi. Fine 800. Elegante, raffinata, un velo di malinconia ne avvolgeva il sorriso. Artista poliedrica, scultrice, plasmava la crica. Amava leggere, la fotografia, i viaggi erano la sua passione. Nata sotto il cielo partenopeo, indole passionale, affascinata dalla vita. Forse nell'inconscio ha cercato quel tassello mancante. Seppur negasse, custodiva il segreto, una foto antica, con sfumature ingiallite. Riconduce alla tua essenza, laddove riflette di noi la vita. Grazie Carmen, per essere intervenuta. E questo è un piccolo ricordo, un piccolo tema. Grazie, grazie. Grazie.